2 2 2 2 2 2 2 2 vai via vai fuori main vai fuori di qua e sci non mi trovo ancora no no non so allo scherzo dove è andato vai qua mi sta loccando ah l'ho visto dove muro cazzo un carro ma come il marchio 4 4 4 4 4 4 3 4 4 4 4 4 4 4 4 4 5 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 6 6 6 6 6 7 7 7 7 8 6 7 8 8 8 9 8 8 9 9 9 10 9 10 9 10 10 9 9 10 10 10 10 10 11 12 13 14 14 15 volava senza uscire a rendere.